Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale MyRoteto. Oggi parleremo delle armi. I combattimenti sono una parte fondamentale del gioco, quindi non possiamo restare chiusi nel nostro villaggio o nella nostra casetta, ma dobbiamo uscire in esplorazione. E naturalmente nell'esplorazione c'è il rischio di incontrare mostri sempre più forti. Quindi oggi andremo a vedere come affrontarli nel migliore dei modi. Minecraft offre una vasta gamma di armi diverse tra loro ed utili in base ad alcune circostanze di gioco. Inoltre, con l'aggiornamento 1.21, Minecraft ha introdotto anche una nuova arma, la mazza, che vedremo naturalmente in questo video. Per mostrare il funzionamento di queste armi, ho scelto come mob cavia la mucca, che ha 10 punti vita, quindi 5 cuori. Prima di iniziare subito a parlare di armi, dobbiamo fare una piccola distinzione sui colpi. Abbiamo il colpo normale, che è questo qua, e il colpo critico, che verrà sferrato sull'atterraggio da un salto, in questo modo. Come avete visto, qui abbiamo dato un colpo ma la mucca è ancora viva, con l'attacco critico che è un colpo che provoca danno maggiore. La mucca è morta in un solo colpo. Inoltre sull'attacco critico c'è una differenza. Come vedete qui non escono delle stelline grigie sul colpo, mentre sull'attacco critico vi farò vedere. Abbiamo queste stelline, le abbiamo viste durante il colpo, che indicano che è un colpo critico. Andiamo a vedere anche il colpo critico con l'arco. Colpo normale, non va caricato l'arco completamente, ma leggermente, guardate. Diamo il colpo senza caricare l'arco completamente. Un colpo, due colpi, è andato. Colpo critico invece dobbiamo caricare completamente l'arco. Colpo critico alla mucca. Fatta questa piccola precisazione, andiamo a vedere subito le armi da mischia. Abbiamo la spada, l'ascia, la mazza e il tridente. Partiamo con la spada. La spada è l'arma più comune in Minecraft, l'arma che sicuramente sarà al primo posto nel vostro inventario. Un'arma semplicissima da usare e anche facile da craftare. Infatti, per quanto riguarda le spade di legno, pietra, ferro, oro e diamante, il procedimento è uno schema simile per tutte. Infatti, attraverso il banco di lavoro basterà mettere un bastone e 2 unità del materiale a nostra scelta, sempre tra legno, pietra, ferro, oro o diamante. Per quanto riguarda invece la spada in netherite, servirà il banco da forgiatura. Nei 3 slot che vedete verranno inseriti schema di forgiatura a sinistra, spada di diamante al centro e lingotto di netherite sulla destra. Inoltre è possibile migliorare ulteriormente queste spade attraverso gli incantesimi. Il tempo di recupero della spada è di 0,6 secondi, quindi relativamente veloce. La seconda arma da mischia è l'ascia, che va a sostituire proprio la spada. Infatti l'ascia sta diventando sempre più popolare tra i giocatori. È più lenta rispetto alla spada, ha un tempo di recupero da 1,2 ad 1 secondo, ma infligge notevolmente più danni per colpo rispetto alla spada. Inoltre l'ascia, visto la sua capacità di distruggere gli scudi, è molto usata negli scontri con altri giocatori. Per quanto riguarda i materiali dell'ascia, sono gli stessi della spada, anche la fabbricazione è simile, con la sola differenza che qui serviranno 2 bastoni e 3 unità tra legno, pietra, ferro, oro o diamante. Per quanto riguarda quella in netherite, la fabbricazione è simile a quella che abbiamo visto prima per la spada. La terza arma da mischia è il tridente. Questo può essere utilizzato sia nel combattimento ravvicinato che in quello a distanza. Per quanto riguarda il combattimento ravvicinato, il tridente è forte quanto una spada di diamante, ma un pochettino più lento. Mentre le caratteristiche per il tridente a distanza le vedremo dopo.
La quarta arma da mischia è la mazza, un'arma praticamente nuova ma molto interessante. Infatti la si utilizza completamente in modo diverso dalle altre viste finora. Utilizzandolo nello stesso modo avremo un danno base ed inoltre il tempo di recupero è altissimo, infatti parliamo di 2 secondi. Per utilizzare al meglio la mazza dobbiamo effettuare il colpo da caduta. Inoltre, visto che il danno si moltiplica con l'altezza della caduta, possiamo generare danni devastanti a qualsiasi mob del gioco. Inoltre, la mazza è capace di provocare danno anche ad altre entità nelle vicinanze. Sfruttando così queste sue caratteristiche, risulta essere l'arma più forte del gioco. Però la mazza è anche l'arma più rara del gioco. Infatti, per craftarla basterà mettere nel banco da lavoro una verga di Breeze e il nucleo pesante. Questi due oggetti si trovano solamente nella camera delle prove, ma mentre le verghe di Breeze si ottengono facilmente dopo l'uccisione dei Breeze, il nucleo pesante invece è molto più difficile da ottenere perché si può ricevere solo attraverso la camera delle prove come ricompensa, ma è una ricompensa molto rara. Passiamo adesso alle armi a distanza: arco, balestra e tridente. L'arco, come una buona spada, non può mancare nel vostro inventario. È un'arma utilissima per colpire a distanza i vostri avversari. Per usare l'arco basterà avere l'oggetto attivo nell'inventario e come minimo una freccia. Basterà semplicemente cliccare il tasto destro per usare l'arco e al rilascio del tasto lancerà la vostra freccia. Tenendo premuto il tasto destro vi permetterà di caricare l'arco. In questo modo, come vedete, tenderà indietro la cordicella e la freccia volerà più lontano al rilascio. Inoltre anche il danno sarà maggiore. Attenzione però, le frecce sono influenzate dalla gravità, quindi tenderanno ad avere un percorso inarcato a secondo della distanza. Per la fabbricazione dell'arco servirà bastoni e cordicelle. La ricetta è questa che vedete. Un'altra possibilità per avere l'arco o è riceverlo come scambio con i villager, o rilasciato dagli scheletri, o addirittura pescandolo. Inoltre quello pescato può essere anche incantato. Come seconda arma da distanza abbiamo la balestra, un'arma che si vede raramente in Minecraft, è usata principalmente dai saccheggiatori. Il suo utilizzo è simile a quello dell'arco, infatti necessita sempre di frecce nel vostro inventario. La differenza principale con l'arco è che la balestra può sparare la freccia solo dopo il caricamento completo. Il danno della balestra è maggiore rispetto all'arco, ma il tempo di ricarica è più lungo. La balestra, a parte la possibilità di essere rilasciata dai saccheggiatori, può essere craftata con bastone, lingotto di ferro, cordicella e gancio. Una caratteristica divertente della balestra è la possibilità di sparare fuochi d'artificio. Per farlo basterà tenere i razzi nella mano sinistra e caricare i colpi nella vostra balestra. Eccoci di nuovo al tridente, un'arma sottovalutata in Minecraft ma veramente utilissima nel combattimento a distanza e fondamentale nei combattimenti in acqua. Ma una volta lanciato questo tridente va recuperato. Per evitare questo piccolo problemino possiamo aggiungere al tridente l'incantesimo lealtà. In questo modo ritornerà da noi. L'unico svantaggio del tridente è la sua rarità, infatti non può essere craftato, ma possiamo solo ottenerlo o tramite l'uccisione di annegati o come ricompensa nella camera delle prove. Passiamo ora ad alcune armi insolite che raramente vengono usate in Minecraft, ad esempio le pozioni. Con esse possiamo infliggere danni ad altri mostri o giocatori e dare loro effetti veramente fastidiosi. Poi abbiamo palle di neve e uova, ma queste sono armi pensate solo per divertimento, infatti non infliggeranno danno.
Poi abbiamo la lava, che è un'altra arma poco usata in Minecraft, ma un secchio pieno di lava può essere davvero pericoloso. La lava non solo infligge molti danni, ma rallenta anche i tuoi avversari. Inoltre può anche essere posizionato in modo strategico da bloccare il percorso al tuo avversario. Prima di passare all'ultima arma, preferisco salutarvi, visto che forse ho esagerato un poco. Ma queste armi viste finora le conoscevate tutte? Scrivetemi nei commenti anche le vostre armi preferite. Io vi ricordo sempre like a questo video, iscrizione al canale e non dimenticate di attivare la campanella. Ora passiamo all'ultima arma, come vi dicevo, un po' pericolosa. L'ultima arma sono le esplosioni. Sì ragazzi, le esplosioni sono un modo valido per infliggere danni. Ci sono diversi modi per provocare esplosioni in Minecraft, ma la migliore opzione resta la classica TNT. Io ho piazzato giusto qualcuna. Ok, proviamo ad accenderne una. Io vi saluto ragazzi e ci vediamo al prossimo